freddo. Ma è molto freddo. Come si chiama il vento di qua? No, quello è il vento di San Francesco. Zefiro. Ah, Zefiro, siamo sullo Ionio. Ci imbuchiamo perché sarà una serata sorprendente. È vero? Sì, assolutamente. Raccogliamo fondi per questa Ollus. Assolutamente, Vincenzino Filippelli. Faremo quest'asta, è una cosa molto seria, facciamo Una le persone. Sì, entriamo nei panni Ecco, della serietà. però ci vuole anche l'ironia. Ma Natalie cos'è? Cos'è Natalie? Natale. Ma cos'è la baronessa SS? Natalia! Siamo tre bonazze. Tre bonazze. Scicare la pellicola. No, hanno il pelo tutte e due. Tutte e due hanno il pelo. Buonasera. Fa freddo, a Rossano fa freddo. Sindaco. Allora. C'è una caramella in bocca. Come va? Bene, molto bene, complimento bene. No, perché devi chiudere la porta? Ah, fa freddo, chiudiamo la porta. E qua c'ho la regina della serata. Ciao, come stai? Bellissimo stasera. Tu sei scicchissima, elegantissima. Grazie ai tuoi consigli. No, non è vero, stasera è una serata molto importante, è vero Caterina? Sì, importantissima. A parte gli scherzi, speriamo di rendere il più possibile ai bambini di Rossano, di Corigliano, di questa città ormai unica. Ma Ginevra, la principessa essa dov'è? Devi stare con me. Lo Sparentus rossanese e io qui sono a casa, quindi mi emoziona molto essere qui oggi. Natalie, vieni qua, mi hanno lasciato solo. Loro hanno le borsette, io l'ho lasciata già la borsetta. È una serata veramente unica. Io parto da questo capo, da un prezzo di 130 euro, quindi asta, alzate, Claudio, vai. Picchia. asta. Allora Walter, a chi lo regali? A chi lo La regalerai? splendida compagna, qua. Che bello. Fortunata Questo è il compagna. regalo di Natale? No, della è il Befana. regalo della Befana. Alla Befana. Questo è un abito che rappresenta il toro cozzante, ha avuto un successo unico e naturalmente è un abito da sera. O con me faccio l'imbucato, ma se è una cosa seria, quando c'è da ridere si ride, però con me abbiamo fatto quest'arte, è andata benissimo, con me la Presidente, complimenti per quello che fa. Grazie a voi della splendida serata, avete contribuito con questa serata ad alleviare le sofferenze dei bambini oncoematologici e delle loro famiglie, perché la mission della nostra associazione è quella di portare assistenza a questi bimbi meno fortunati e grazie a voi stasera ci siamo riusciti. Stare fuori casa, lontani da casa, in condizioni già di disagio morale, quale quello appunto derivante da una patologia oncologica, e a questo poi si aggiunge il disagio materiale perché viviamo in un momento di grave crisi economica, non è semplice. Noi abbiamo conosciuto famiglie che hanno perso il posto di lavoro, che hanno perso i figli, hanno perso tutto, praticamente hanno perso la dignità, e allora cerchiamo in qualche modo di alleviare tutto questo con quel poco che possiamo fare, ci mettiamo a disposizione degli altri, e grazie a persone generose come voi noi
riusciamo a farlo. Due donne giovani, belle, di Rossano, due donne che rappresentano questa città in pieno. Assessore alla cultura, E alle politiche comunitarie? assessore? Al personale e alle politiche sanitarie. Bene, mi spiegate adesso il ruolo di Rossano e Corigliano, due città, adesso diventa un'unica città. Sì, il 22 c'è stato il referendum e quindi siamo in questo iter di fusione, non conoscendo ancora i tempi perché deve intervenire la legge regionale, però ovviamente siamo nel pieno di questo iter per diventare una città unica. Per voi è stata una grande vittoria perché ci avete creduto dall'inizio, io l'ho vissuto questo. Assolutamente sì, ci abbiamo creduto, abbiamo fatto un'opera di divulgazione e di convincimento anche per l'intera popolazione di tutto il territorio, insomma di Rossano e Corigliano, perché pensiamo e siamo convinti che una città più grande dia sicuramente molte più opportunità che due piccoli centri. Due donne intelligenti, colte ma soprattutto sensibili l'hanno dimostrato questa sera, io vi ringrazio veramente di cuore. Grazie a voi per questa lodevole iniziativa, la cultura della solidarietà deve venire sempre al primo posto. Lui è Francesco Mercogliano, marito di Caterina Celestino. È andata benissimo Claudio, grazie al tuo estro, alla tua genialità che non è cosa da poco e soprattutto per noi non è una novità. Grazie, bella dialettica, un uomo di cultura. Questa è una donna molto importante, ufficio stampa, fa di tutto. È vero, è un artista, come va? È andata bene? Bellissima, bellissimo, poi il modello con l'accappatoio, sei fantastica. Fortunato Amarelli, ma cosa dobbiamo dire di più? Queste occasioni sono bellissime. Devo dire, ringraziamo anche l'associazione Vincenzino Filippelli perché è un'associazione che opera sul territorio da tanti anni in modo veramente esemplare. Io credo che se oggi provassimo a pensare ad una Calabria o un'Italia senza il no profit sarebbe un'altra Italia, un'altra Calabria, quindi siamo tutti quanti coinvolti. Ginevra, dov'è Ginevra? Natalie dov'è? Le ho perso. La moneta, guardate che cosa. No, sono l'imbucato. Ho perso la Vercillo. Vercillo, ma dove sei? Guardate la bellezza di lei. Sta qui. Non mi fai La Caldonazzo, dov'è? Ah, il telefonino la Caldonazzo. Vieni, tre belle donne, tre stupende donne. Dov'è il toro? Dov'è il toro? Dov'è? È andata bene, no Claudio? È andata benissimo, è andata benissimo. Siamo state brave, Claudio, abbiamo convinto. Quanto abbiamo raccimolato? 3.280 euro. Grazie anche a lei, sei splendida, sei bellissima. Io e te ci vedremo presto, eh? E un bacio lo do al suo ragazzo. Ti mando un bacio. Un bonazzo, diciamoci. Ma come ti permetti? Di buono è buono. Guardate il look di quest'uomo, la raffinatezza, l'eleganza. Sono vestito normale, penso. No, ha eleganza. Grazie. Lei nella vita Io faccio l'imprenditore di cosa? e materializzare. Io sto cercando un imprenditore che venda arance, mandarini. Vorrei dei mandarini, delle arance da portare. Ho dei melograni. Melograni, lei impazzisce. Fa un camion. Vado a letto senza un melograno. Ma in che senso non vai a letto senza? Non mi addormento se non Lei non va a letto senza il melograno. Se il melograno non dormo. Pure io. Delle lenzuola. Pure io senza il melograno non dormo.
il sindaco all'asta è numero 1. Le cose si fanno in Grazie, silenzio. lo so, ma ti devo Le ringraziare. cose dette non valgono. Lui è un grande uomo. Le cose si fanno bene. In silenzio si va oltre il paradiso. Due artisti di questa città, due creativi, no? Ma guarda, stasera sono meravigliato e onestamente una serata così non me l'aspettavo. Dopo per questi eventi, per dare la forza ai giovani, alle persone bisognose, sembra bello. Caterina, è andata benissimo. Benissimo, grandi rossanesi, grandi coriglianesi, hanno risposto con grande sensibilità e anche simpatia. Grande Claudio, ma non avevo dubbi, sarà un Natale più bello. L'artigianato, il sociale vince sempre, insomma l'unione fa la forza. Anche stasera abbiamo dato un ottimo risultato, abbiamo aiutato degli amici per uno scopo sociale che si impegnano per chi è stato meno fortunato di noi. Sto mangiando il panettone, faccio un gin, buon Natale, buon anno. Cristina, tu rappresenti i bambini, ti è piaciuta la serata? Mi è piaciuta. Ti è piaciuta? E poi con me ho il papà e la mamma di Caterina Celestino. Veramente complimenti, ti ringrazio di tutto. Grazie a voi della vostra presenza. Ti è piaciuta la serata? Molto. Ti avete arricchito questa serata. Grazie a voi. Faccio parte di questa famiglia, è vero? Certo, il numero 1 veramente, Claudio. Degli stilisti nostri. Grazie. Sia del modello, ma anche nella collaborazione, nella ricreazione del disegno. Puntualizzo, ricreare, nel senso che disegni antichi riproposti sotto altre menzioni e versioni. Si è rubato i nostri fiori! Si è rubato. Sì, erano i suoi, vabbè. Auguri a tutti. Auguri! Sono imbucato in un posto unico, un po' particolare, però salutare, diciamo così. E sono insieme ad un grande uomo, ad un grande professionista, un angiologo ormai famoso in tutta Italia. Lui è Diaco, lo chiamo con il cognome. Buongiorno. Buongiorno a tutti i telespettatori. Questo 2018 come sarà? Un augurio alle donne, non solo naturalmente. Un augurio a tutte le donne e a tutti gli uomini. Attenzione ai bagordi di Natale, attenzione perché per avere delle gambe sempre in forma bisogna seguire delle regole importanti. E quali sono queste regole? Il cibo e l'alimentazione, ricordiamo che il sovrappeso è una delle principali cause per quanto riguarda le vene varicose, quindi è importante fare una giusta alimentazione e seguire una giusta dieta anche e soprattutto nel periodo natalizio. Io come tante donne non pensavo che ci dovesse essere anche una prevenzione alle gambe, davo per scontato che andassero da sé. E invece parlando, dopo una lunga chiacchierata con il professore Elia, mi sono resa conto che c'è un mondo dentro le gambe, soprattutto le gambe delle donne, e quindi bisogna assolutamente fare prevenzione. E se posso dare anche un consiglio mio personale, questa alimentazione deve essere una cosa costante, non nel periodo, si avvicina l'estate, allora inizia a dimagrire. Tutto l'anno bisogna avere un rigore nell'alimentazione e eliminare se possibile il sale, credo, dottore, no? Questa è un po' una cosa su cui tu punti, mi sento di darti del tu. Sì, è fondamentale l'alimentazione, è fondamentale l'utilizzo di poco sale ed è fondamentale in questo periodo anche l'utilizzo delle calze compressive. Quelli che ho io adesso, c'ho le
No, c'ho le calze anti... No dai, siamo in un programma... Vabbè, Claudio usa le calze antitrombo. Antitrombo. Detta così fa ridere, però è vero che insomma è anche questa purtroppo una cosa che può succedere, stupido. E infatti che hai fatto? Hai comprato una mezza fabbrica perché le regali a tutte le tue amiche e le calze antitrombo, che non sono di buon auspicio detto così, però sono fondamentali anche quelle. Va bene, dai dottore, abbiamo sdrammatizzato e scherzato un po'. Mi raccomando, la prevenzione non solamente del cuore, degli organi, del seno, ma soprattutto è importante la prevenzione delle gambe. È un modo importante quello di Claudio, quello tuo, per entrare maggiormente nella casa dei calabresi e far capire l'importanza della prevenzione della malattia venosa ciliare. Tantissimi auguri, buon 2018. A tutti voi, tanti auguri. Ciao.